Romina Power, bikini morbido a Napoli Romina Power in bikini mostra le sue curve morbide in vacanza tra Capri, Ischia e la Costa Campana. A diva degli anni 70 star di pellicole come il suo nome è Donna Rosa. Di Ettore Maria Fizzarotti, 1969, Pensando a Teddy Aldo Grimaldi. Justine ovvero le disavventure della virtù e femmine insaziabili 1969, che recentemente ha dichiarato di essere single e felice. Si gode le vacanze al mare in attesa del matrimonio di Cristel. In un due pezzi rosa con lacce Tiromino non nasconde le curve prorompenti, immortalata dai fotografi di chi mentre risale in barca dopo aver fatto un po' di snorkelling. Il matrimonio della figlia Cristel è alle porte, c'è chi è sicura che si terrà il 3 settembre e chi il 2. . La figlia di Albano e Romina convolerà a nozze a Lecce con Davor Luxic. Imprenditore di origini cileno-croate ed erede di una delle più ricche famiglie del Sud America che vanta un patrimonio di 160 milioni di euro. . Romina Power in bikini più curvi ma sempre bellissima. . Così a pochi giorni dal fatidico si della figlia che sarebbe in area di maretta con Loredana Lecce. . Romina Power in bikini non nasconde le sue rotondità, ancora bellissima 16 anni dopo la fine della love story con Albano. .